Siamo nel backstage dello spettacolo Allucinante ragazzi Hanno finito di fare lo spettacolo che è stato pazzo E su cui ho versato lacrime, vere lacrime E ora stanno arrivando per rinfrescarsi Brian, buon riconoscere È successo, spero che avete piaciuto il show E spero che avete piaciuto il video e ci vediamo E' successo di tutto Lo spettacolo è stato pazzesco Sono entrato nel backstage Ho conosciuto gli artisti Ho salutato Salah che si ricordava ancora del face-off Che era stato annullato Ho conosciuto Travis Payne Quindi ragazzi, praticamente È stato pazzesco Io non lo so, meglio di così Non poteva andare Mi saluto, un abbraccio e ciao Yeah Yeah